Amore, amore, domani è il nostro decimo anniversario di matrimonio, dieci anni, dieci anni di matrimonio, ma non ci pensi? Quindi faccio uccidere il tacchino? Il tacchino? Sì. E che colpe ne ha lui? Ah, la colpe non è una merda, la colpe. E' tutto sposato. Vai a lavorare, va?